Io sono il re, veglio quando è notte. Ti difenderò da incubi e tristezze. Ti riparerò da inganni e maldicenze. E ti abbraccerò per darti forza sempre. Mi chiamo Giancarlo Catino e credo nell'amicizia. Ho 6 anni e oggi è il mio primo giorno di scuola. Ho conosciuto subito la popolazione degli Unni, sono i miei compagni di classe. Nel giro di 3 minuti abbiamo urlato a squarciagola la lettera E. Giochiamo a buttarsi di sotto dalla finestra. Io mi sono buttato, loro no. Giochiamo ad ammazzare gli zombie e le femmine fanno gli zombie. Poi ho preso 3 ceffoni, 6 sgambetti e un cazzottone in testa. È per questo che mi sono ritrovata al primo banco. Andrea Rozzi, un compagnuccio scalmanato, mi ha subito ribattezzato bersaglio mobile e la mia schiena è diventata il campo di atterraggio di aerei di carta, bucce di banana e matite spezzate. Mi tirano addosso di tutto. All'ultima ora mi è arrivato in testa pure un compasso. È un giorno che non dimenticherò mai. La mia prima cicatrice in fronte. Ti darò certezze contro le paure, per vedere il mondo oltre quell'altura. Non temere nulla, io sarò al tuo fianco. Con il mio mantello asciugherò il tuo pianto. Mi chiamo Giancarlo Catino e credo nell'amicizia. I miei compagnucci nel corso degli anni hanno declinato il mio nome per scherzo in ogni modo. Giancappio, Giancavolo, Giancacca e Giancoglione. Poi si sono sbizzarriti anche col cognome che ha ispirato una canzoncina mitica che mi cantano sempre a ricreazione. Catino, Catino, sei 4 occhi e c'è il pisellino. Andrea Rozzi, per farmi uno scherzo, ha sparso la voce che avevo i pidocchi. Matto che qui. Oggi credete che da allora nessuno mi ha più invitato a una festa. Adesso oltre a 4 occhi mi chiamano pure pidocchioso. Mio cugino Luca, che fa la quinta, a ricreazione l'ha sentito e dice che non dovrebbero chiamarmi così. Però io li lascio fare perché penso che prima o poi smetteranno. Io sono un guerriero e troverò le forze lungo il tuo cammino, sarò al tuo fianco mentre ti darò riparo contro le tempeste e ti terrò per mano per scaldarti sempre. Attraverseremo insieme questo regno e tenderò con te la fine dell'inverno. Mi chiamo Giancarlo Catino e credo nell'amicizia. Ho 11 anni e sto alle medie. Pure i nuovi compagni di scuola sono una banda di buontemponi, eh. Sono andato un po' su di peso e così tutti hanno cominciato a chiamarmi con dei nuovi simpatici appellativi. Supplì, bombolone, strofinaccio, cicciottone, carta da parati, 4 occhi e zinnacchioni, puzza di piedi, cagone, calcinaccio, sterco, pippa, sega, ciccia bomba, palla e straccio. Non è che mi fa piacere, però pazienza. Se penso che Rinaldi lo chiamano vomito, a me mi è andata di lusso. L'altro giorno mi hanno buttato dentro un cassonetto della Mondezza. Sono uscito fuori tutto sporco di sugo e avanzi. Mio cugino Luca, che adesso fa la terza, mi ha visto. E io per la vergogna mi sono accucciato nel cassonetto. E ho sentito che tutti hanno riso. Come si torna a scuola domani? Certe sere mi affaccio dalla finestra e mi chiedo come sarebbe volare via e sparire per sempre. Di sicuro non mi chiamerebbero più sterco. Ci saranno luci accese di speranze e ti abbraccerò per darti forza. Giuro sarà roccia contro il fuoco e il gelo, io vivo su di te. Mi chiamo Giancarlo Catino e credo nell'amicizia. Ho 14 anni e ho iniziato il liceo scientifico. In classe mia ci sono 2 gruppi e poi ci sto io. Ho capito che la cosa migliore è parlare il meno possibile, così non mi vedi.
Invece che palle, non è servita a niente. Mi hanno avvolto nel nastro adesivo e mi hanno disegnato un pene sulla fronte, col pennarello indelebile. Per questo ultimo avvenimento a casa mia si sono accorti di quello che mi fanno a scuola. E mamma ha fatto un sacco di storie. La verità è che mi vergognavo a parlare con i miei. La verità è che vorrei essere diverso. Stamattina sono entrato nella palestra di scuola mia e ho puntato il più carogna dei miei compagni. L'ho guardato fisso negli occhi e ho pensato che volevo sconfiggerlo. Così l'ho abbracciato e ho vinto io. Mi chiamo Giancarlo Catino e credo nell'amicizia. Mi amore, il mio grande amore.